una lista. William! Abramo scorrazzano per il deserto e si disperdono ululando per le lande. Abbandonano Chiccano con la faccia ingessata in una smorfia compiaciuta, come il Brewer, come il Dottoros e come lei. Perché nessuno vuole ballare? Io ho la testa che mi scoppia. Segno di una festa non riuscita. Una casualità, cara, una splendida casualità. Cosa ha detto il primo ministro? Mi sembrava felice e molto a suo agio, no? Sta andando molto bene. Benissimo! Nella nostra ultima estate, porto, quando quella sera arrivò quel ragazzotto allampanato, tutto scarpe di vernice e giacche di sartoria, io mi chiamo Richard. Io lo capisco. Sposerà questo manichino, se non mi muovo. Ah. Ah. Gelosa della rivetta? La rivetta, da quanto non mi chiamavi più così. Io vivo ogni giorno parlando con la morte! Lei muore ogni giorno per non parlare con la sua vita! I cocci della nostra giovinezza, i pochi che sono sopravvissuti si sbricioleranno al tuo passaggio. Ah, e io, Peter, Clarissa, Richard e gli amici di Bottom li ritroveremo ridotti a baguette sul tuo vestito la sera. Gli appuntamenti da politica, tutto! Dimostrare che c'è un motivo, si ha scelto te e non Peter Walsh, che di sicuro sarà già andato a trovarla con quella tua faccia da avventuriero, da strapazzo e qualcosa che farina, lo strapazzo. Sono leggermente meravigliosa. Come l'eccezione di un giorno in inverno? No, come la regola di un giorno in cui il tempo si ferma per inchinarsi. Perdonami, la lista sono costretta a ricordare che il dottore lascia pure qui il vestito. Voglio ucciderlo io. La giovinezza, ditemi quando andranno via! Ma è solo la pubblicità di una caramella! Sono sola! Io sono sola! Cielo! Di! Clarissa, io... Che merda, Richard. Avevo già preso tanti di quei fiori bianchi, calle, cigli, ortensie, che ho pensato, basta! Altrimenti penseranno che sto perdendo colpi. Cosa ho organizzato una vecchia dama? Una festa di fidanzamento? Ti lascio andare, amore! La morte non esiste, esiste solo l'amore.